Ah si si era quello che ti dicevo, si si, era quello che ti dicevo prima Mi hanno peccato! Sei coperta, sei cazzo, ma la vuoi smettere di spararmi minchiola, se ne è uno dietro mi spara a me Ma sei serio? Mica il cabina che sta scedendo di sopra Ma si si, ce la devo scopare, che ti spara a me Onori la tua famiglia I nemici hanno schierato un UAV di disturbo Soldato nemico in arrivo Cos'è questo qui, a merda, a merda UABIO STILE ATTIVO Ho fatto una strage qua dentro Qua c'è una risa, sicura Ho fatto una strage qua dentro, li ha ammazzati quattro Cinque Ci sono sempre qua nel palazzo di prima Ficca il 6 di ammazzati Un altro, un altro, un altro, vaffanculo, vabbè Mi accontento Non ci credo Non ci credo, ho fatto anche il settimo che mi aveva atterrato e non mi ha confermato Nemico in arrivo nell'area Un compagno è tornato in squadra Bene Lolló Li ha ammazzati Oh lo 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 cazzare Viene vedere che strage ho fatto Viene vedere che stragione ha fatto Un fidi di turbo stile in volo Non ci credo Oh, sopra il tetto ce n'hai uno, due Ok, guarda quanti ne ho fatti Viene fatti otto non ho più uno di inserito non ho più uno che mi spara da qualche parte ma vai a fare in culo, non fai mai bastardo no, hai otto l'arma vado? qui abbiamo una cassa di munizioni no, un 14-14 va, dov'è? cassa di munizioni, è qua di fronte, è in questo palazzo qua che cazzo fai, scemo di merda oh, c'è un altro qua dalle scarpe, arrivo, arrivo, arrivo è anche un altro dalla porta ti ha fatto angaggere? no, no, guarda che chi l'ho fatto? ci credo, tutto è qua tra l'altro tutti da dietro di volta, arrivo sempre contro di me da dietro guarda, guarda, guarda quanta gente c'è qua sopra ma c'è in senso ma cos'è? come ho fatto a me, io l'ho chiamato, ma cos'è? vai a prenderla anche in strada ma cos'è? cos'è raga? ti indosso testa, ma cos'è? ahahahahah vai sto a morire arrivo anch'io già ho visto uno che mi ha visto, che lui ha visto me, che io ho visto lui che noi l'abbiamo visto che io ho visto che io ho visto che io ho visto che io ho visto